e muori però figa ma vabbè dai ma cosa cazzo pensi tu se mi sparan da chissà dove ma cosa cazzo dici tu ne ammazzi uno e ti cecchina uno non ho parole ragazzi non ho parole ragazzi non ho parole cioè amo ho fatto una giocata meravigliosa ho fatto una giocata meravigliosa ma chi era quello raga ma da dove cazzo è sbuttato dai funghi è spuntato dai funghi quello raga ho fatto una giocata scrafala ma cos'è ma cos'è ma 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 dai ma cristo ma gli ho sparato due volte con il pompa leggendario che cazzo deve fare ma come cazzo è possibile ma come cazzo è possibile sad story eh sad story vediamo se riusciamo ad andare vediamo se riusciamo ad andare perché figlio di puttana si è ancora in maledetto figlio di puttana maledetto maledetto con la nonna che santo dio faceva i biscotti con dentro la sciolta cia feva dentro porco giuda porco giuda gli dava i biscotti che ci metteva un po di cioccolato un po di gutalax porca bastarda porca bastarda un brutto rumore un brutto rumore eh lo sapevo che c'era un brutto rumore cazzo figlio di puttana figlio di puttana bravo pezzo di grande merda bravo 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 l'ho sentito santo dio che era lì che faceva non ho capito erano tre faloi infatti l'ho presa nel colon l'ho presa raga le grandi sad story raga le grandi sad story figlio di puttana bravo bravo molto bravo molto bravo raga molto bravo molto bravo molto bravo bravo figlio di puttana ma l'hai fottuta bene ma perca di riazza ciao simone no ma minga bene ma minga bene maschio di purifatti no no raga no no raga no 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 raga no raga non ci sto credendo raga non ci sto credendo raga assurdo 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 Non parlare Perché non ha girato le armi? Santo Dio, uno di me è il figlio di puttano Non ti puoi incacciare così Piano, piano, piano Perché io non ho girato le armi? Perché? Perché? No, ma gli ho fatto una modifica Non ci credo, raga Non ci credo Sono un abbo di merda Sono un abbo di merda, raga